Brilla, brilla, stella mia, scendi a farmi soltania. Mamma, sono grandi per le minne e nanne. Cosa? Ma non dice così quella. Però così la cantano molte persone. Molte persone? Cosa non va di... Soffri, soffri, ti vorrei Dissanguato ai piedi miei Papà! Avanti, lo sai come te la cantavo? Zombie ti masticheran Le tue braccia strapperan Soffri, soffri, fin vedrai Tu mai più respirerai Funziona ancora.